Su, avanti. Riposate un po'. Sto bene. No, no, non state bene. È quel Gollum. È questo posto. È quel coso intorno al collo. Potrei aiutarvi. Potrei portarlo per un po'. Portarlo per un po'. Potrei portarlo. Dividere l'onere. Allanzarati! Non voglio tenerlo. Vista, vista. Lo vuole tutto per sé. Voglio solo aiutarvi. Torna a casa. Non puoi più aiutarmi.